Ho tirato su le mie quattro ossa e me ne sono andato come un acrobata sull'acqua. Mi sono accoccolato vicino ai miei panni sudici di guerra e come un beduino mi sono chinato a ricevere il sole. Questo è l'Isonzo e qui meglio mi sono riconosciuto una docile fibra dell'universo. Il mio supplizio è quando non mi credo in armonia, ma quelle occulte mani che mi intridono mi regalano la rara felicità. Questi sono i miei fiumi. Questo è il cerchio al quale hanno attinto 2000 anni, forse, di gente mia, campagnola, e mio padre, e mia madre. Questo è il Nilo che mi ha visto nascere e crescere e ardere di inconsapevolezza nelle distese pianure. Questa è la Senna. E in quel suo torbido mi sono rimescolato e mi sono conosciuto. Questi sono i miei fiumi contati nell'Isonzo. Questa è la mia nostalgia che in ognuno mi traspare, ora che è notte, che la mia vita mi pare una corolla di tenebre. Questo poema pazzesco, dove non ci sono vincitori, non ci sono vinti, ci sono solo esseri umani, esseri umani. Ecco, infatti, quando uno dice per chi stai, stai per Achille, per Ettore, stai per i troiani, gli Achei, non si sta per nessuno, non si sta per nessuno, sono tutti esseri umani. E lo vediamo lì, nella tenda, che succede? Succede la cosa più incredibile, perché non c'è più né Achille né Priamo, ci sta un padre e un figlio. E ci sta Achille che sa che fra poco dovrà morire, perché lui sa di avere una vita breve e sa che quindi non tornerà mai a casa, in patria, neanche fisicamente. Non rivedrà mai più suo padre e quindi vede in questo uomo che ha lì davanti, questo vecchio che ha perso il figlio più amato, vede suo padre, Peleo. E vede il padre che come soffrirà, come starà sfatto dal dolore per la perdita del suo figlio più amato, Achille. E a sua volta Priamo non vede in Achille l'omicida di suo figlio, vede un eroe stupendo che sta lì seduto, pieno di dolore, e in quell'eroe giovane che andrà incontro alla morte vede suo figlio, Ettore, e quindi si avvicina a Achille. Achille prende la mano del vecchio, si abbracciano e si mettono a piangere. Questo è il coraggio degli eroi.